Fai a culo, seguilo, seguilo dove va lui Dietro bene il peso e lascia correre la moto No, dietro il peso e lascia correre la moto No, dietro il peso e lascia correre No, dai Seconda puoi fare Un po' indietro il peso, lasciala andare Veloce qua, vai, vai più veloce Bella Veloce, veloce, veloce Ma la moto cazzo la devi tenere Troppo veloce Cazzo gli ha insegnato ad andare da sola Devi fare il legaccio più lungo Così lei va avanti un pezzo e poi tu la riprendi Quando hai tanto disconnesso Che non devi fare ostacoli Più veloce Perché se vai via più veloce la moto scappa via di più No, troppo dopo No, troppo veloce